Ma non capisco dov'è, tu? Non si vede quella buona, da che parte è? E loro stanno facendo così E perché noi non possiamo passare? Loro riescono, che cazzo però Non capisco, perché quelli bloccano l'accesso? Perché viene? No, ci si passa da lì, da lì i ragazzi lì sono passati Vieni a vedere Ma sì Vieni a vedere Vieni a vedere Che fai? Che fai, sei lì Vieni a vedere E lì Vieni a vedere Per le mie Vieni a vedere Grazie a tutti.